Siamo all'ingresso del traforo del Monte Bianco, dove Scania ha l'onore di presentare il primo dei 4 autotelai che presto entreranno in esercizio per le missioni di soccorso del tunnel. La versatilità del sistema modulare Scania e l'ennesima stretta collaborazione con BAI, allestitore di riferimento dell'antincendio e del soccorso, ha permesso la realizzazione di 4 autobotti su misura. Lo scopo di questo progetto è di avere un veicolo specialmente adattato all'intervento nel tunnel del Monte Bianco. È molto importante avere un mezzo capace di andare velocemente sul luogo di intervento e lo Scania con la BAI hanno fatto un prodotto adatto a questo bisogno. Una volta le formazioni finite per il personale operativo, questo mezzo sarà integrato nel dispositivo di sicurezza del traforo Monte Bianco. Quindi con questo nuovo mezzo Artemis siamo sicuri di essere sempre davanti al livello di sicurezza. Sicurezza e connettività sono al centro del progetto. La cabina L ad accesso ribassato permette una facile salita e discesa dal mezzo e durante la guida ha una visibilità diretta che permette all'operatore di avere sott'occhio tutto l'ambiente circostante. La comunicazione fra il veicolo, l'allestimento e i sistemi di gestione di GEIE permettono di avere il veicolo inoltre sempre pronto all'uso e in modo ottimizzato.